Ciao a tutti e benvenuti a un nuovo episodio di Italian Pod. Io sono Francesca Rossi e sono qui con il mio collega e amico Luca Bianchi. Oggi parliamo di come iniziare a parlare italiano, proprio da subito. Ciao Francesca, ciao ascoltatori. Sì, oggi vogliamo darvi qualche consiglio pratico per rompere il ghiaccio con l'italiano. Secondo me la cosa più importante è buttarsi nelle conversazioni di tutti i giorni, anche se si sbaglia. Così si migliora la pronuncia, l'ascolto, insomma, tutto. Assolutamente! E poi, le situazioni quotidiane sono perfette per fare pratica. Tipo, ordinare un caffè al bar. Luca, vuoi fare una simulazione veloce? Volentieri. Allora entro al bar e dico: buongiorno, un caffè per favore. E magari aggiungo grazie mille. Piccoli dettagli ma fanno la differenza. Ah, e ricordate di usare il tono gentile, sempre. Sì, e se volete essere ancora più educati potete dire «Posso avere un caffè, per favore?» Oppure, se siete in vena di chiacchiere, chiedere «Com'è oggi il caffè?» E se sbagliate, nessun problema. Anzi, vi racconto una cosa. Una volta una mia studentessa ha ordinato 100 caffè invece di un caffè. Era nervosa, ha confuso 100 con un. Il barista ha riso, lei pure, e da lì ha imparato a non avere paura di sbagliare. Ma certo, gli errori sono parte del gioco. Io dico sempre «Se non sbagli, non impari». E poi spesso sono proprio questi momenti che ti restano impressi e ti aiutano a ricordare le parole giuste. A proposito di bar e conversazioni, in Italia non si parla solo con le parole. I gesti sono fondamentali, tipo il gesto con la mano per dire che qualcosa è delizioso. Come si fa, Francesca? Ah, sì! Si uniscono le dita della mano e si portano verso la bocca, come a dire «Mmm, che buono!» È universale qui. E poi ci sono espressioni come «Che bello!» o «Dai!» che usiamo tantissimo. E non dimentichiamo le regole sociali. Per esempio, quando entri in un negozio, è normale salutare tutti con un buongiorno o buonasera. Se non lo fai, rischi di sembrare un po' maleducato. Vero? E tu hai una storia su questo, no? Sì, una volta a Roma sono entrato in una panetteria e mi sono dimenticato di salutare. Una signora, una vera nonna romana, mi ha guardato e ha detto: «Giovanotto, qui si dice buongiorno». Da allora non mi dimentico più. Ecco, queste piccole cose fanno parte della cultura. Non sono solo parole, ma modi di vivere la lingua. Sai, molti pensano che per parlare una lingua bisogna subito fare discorsi lunghi. Invece, iniziare con il small talk è la chiave. Ti toglie la pressione, ti fa sentire più sicuro. Sì, anche solo un «Ciao, come stai?» oppure «Tutto bene?» sono perfetti per cominciare. E se non capisci la risposta, va bene. Puoi sempre chiedere «Puoi ripetere, per favore?» Esatto. E poi, più usi queste frasi semplici, più diventano naturali. Io, per esempio, quando ho iniziato a imparare inglese, mi bloccavo sempre. Francesca, tu hai avuto un'esperienza simile, vero? Oh sì! La prima volta che ho provato a fare small talk in inglese, ero super nervosa. Ho detto «How are you?» e poi silenzio totale, non sapevo cosa dire dopo. Ma quella sensazione mi ha aiutato a capire quanto sia importante dare ai miei studenti frasi semplici e pronte all'uso. Così si sentono subito più a loro agio. Ecco, quindi non abbiate paura di iniziare in piccolo. Ogni ciao è un passo avanti. Allora, oggi abbiamo visto che parlare italiano non è una montagna da scalare tutta in una volta. Basta iniziare con piccole conversazioni, qualche gesto e tanta voglia di imparare. E ricordate, sbagliare è normale, anzi, è utile. L'importante è divertirsi e non prendersi troppo sul serio. Ci saranno altri episodi con tanti altri consigli pratici.
Grazie mille per averci ascoltato. Luca, è sempre un piacere chiacchierare con te. Il piacere è mio, Francesca, e grazie a voi, ascoltatori. Alla prossima puntata di Italian Pod. Ciao a tutti! Ciao, a presto.